Ciao ragazzi, è venuto in una nuova puntata di Minecraft, io sono John e con me c'è Ari Ciao, dall'ultima volta ho preso il gatto, oh yeah, oh yeah, grazie all'aiuto di alcuni di voi che mi hanno suggerito come fare ho preso questo fantastico gatto Alcuni, uno No, anche un mio amico me l'ha detto E questo gatto si chiamerà Frank West Sì, Frank West, andiamo Frank Oggi andremo ad esplorare in miniera e io mi porterò dietro Frank Andiamo John, non sei più necessario ma vieni Ma sì, non attacca lo sai Lo so ma lui fa scappare i creeper Però non riesce a passare le porte Vabbè, tanto arriverà lo stesso, si tre d'erasporta Andiamo Era di qua comunque la miniera col buco enorme Toh, c'è un altro gatto Lo vuoi per te? Se hai pesce, sì No, li pesco, non è un problema No, ti ho agganciato Ti ho agganciato Ehi, non mi pescare E tu che sei passato davanti Mentre tiravo Miau È una figata vero il gatto Dai Forza Forza Miau Nooo L'avevo quasi presa Ma Sono incapace a pescare Ma veramente molto Ti sto fissando Uh, un gatto Guardalo Guardalo come nuota No Vabbè, John, andiamo No, dai Oh, il gatto Ma fatti anche più la canna da pesca Come si fa? Eh, tre stick in diagonale e due cobweb Non le abbiamo Sì che ce le abbiamo Sono nella cesta Ne abbiamo due stock da 64 Mi servono un paio di pesci Più o meno Ma dai Ma ci credi che mi sono colpito da solo con la freccia L'ho sparato in avanti e mi è venuto addosso Per il lag Può essere No, era fantastico Preso uno Ne prendo un altro Guardate, John No Ah Per guardare te ho perso un pesce Tanto, ragazzi Voi guardate John in alto Che io fisso questo qui Per cercare di prendere Le cose Ti sto fissando Ah Quanto odio pescare in Minecraft Non è come nei Pokémon Che fa tutto da solo Miau Miau Sì, due pesci, John Non serve Vieni Che me l'ha fatta Vabbè Miau Miau Sento il gatto ma non lo vedo Ah, eccolo lì Dove è andato il gatto di prima? Quello che avevo visto Miau Miau Mi vedi? No Dove sei? Sono qua sopra Sulla collinetta di Vicenco a casa Però non vedo il gatto Ah, ok Con la destra? Sì, sì Ti ho visto Io non vedo te Non sono ancora fuori Ah, ok Tanto io cerco quel gatto che avevo visto No, si sprega la grande pesca Eh sì che si sprega, scusa È un attrezzo come tutti gli altri Ah, alcuni mi hanno detto Che Sugli alberi Ci sono queste palline Perché è il tipo di albero Che è fatto così Cosa stai facendo, John? Prova a pescare Miau Miau Dov'è il gatto? Gatto Eccolo lì Ah, giù In discesa John, andiamo a dormire Dov'è il gatto mio? Non lo so Quello è il mio Tu dammi il pesce Voi a cercarlo Te? Eh sì, ma Se tu vai a cercarlo Non diventa giorno È meglio andare un attimo Vabbè Mi vado di qua Vedo se lo trovo Il gatto che mi difende dai creeper Ah, ah Mi son buggato Da solo Non lo vedo io Eh, anch'io A parte che magari Mettere qualche torcia qui Non guasterebbe Sugli alberi Ecco fatto Un po' di luce Il mio gatto rosso Non so se ci sono Diverse tipi Non c'è Non c'ho mai fatto caso Ci sono diversi Sì? Eh Un pollo Ti interessa lo stesso? Eh? No Perché? Perché i polli sono interessanti Dai andiamo a dormire Magari domani Quando andiamo verso La miniera Lo troviamo Visto che era comunque Da quelle parti Oh, discesa con le liane Eccoti Andiamo Ora saremo assillati Da questo incessante Hai la coda Hai la coda Ari Hai la coda Non chiudi le porte Io ho la coda No Ah, giusto Facciamo vedere l'epicità Di ciò che abbiamo fatto Guardate questa leva Cosa fa? Accendi John Ta-ta-ta-na Una luce Il sistema luminoso Di tutta la casa Anch'io ce l'ho Ta-ta-na Però il mio Io proviamo con la luce spenta Giustamente Andiamo a dormire Ora ci spawnano i creeper in casa Io già lo sapevo Guarda C'è il gatto che mi fissa Eh, una figata Guardatelo Miau Andiamo John Miau Miau Non ho la coda Ho tè dietro È per quello Ti occupi tu di chiudere le porte Allora Di qua dobbiamo andare Hup, hup Jump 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 Au Au Mi sono incastrato Di qua Anche qui c'è un buco Però io volevo Quello là profondo Profondo Che c'è Non è di qua Molto più là Non da questa parte Non è di qua È dall'altra parte Ma che diavolo Il gatto mi è intralciato È di qua dritto Bisogna andare dritto di qua Uno squiddy No, non uno squiddy Due squiddy Eeeh Eh c'è Ma che cazzo Uno squiddy bugato Non posso ucciderlo Lol C'è uno squiddy incastrato Che gira su se stesso Anche questo qua è boncato Non puoi ucciderlo Già anche questo Ecco ora è libero Però no È ancora bugato Proseguiamo Dov'era il buco Di qua Dove? Ti ho perso Ah, eccoti Pole Proseguiamo dritto No, sinceramente Dove diavolo era? Non so Ho registrato tre giorni fa E io mi sono già dimenticato Vediamo Ah Perché non scatta? Ah, ecco Ci sono pumpkin Le vedi? Pumpkin Pumpkin Perché non prendi le cose Degli squiddy? Non servono a niente Non è vero Sono utili per le pumpkin No, non c'è da niente Ah, sì Qui, qui Me lo ricordo Le isole volanti Già Infatti Eh, ma Non mi ricordo bene Dove era il buco Un buco gigante Eh, sì Ma non me lo ricordo Dove? E di che sapevo che sta parte Meo Gatto, attaccali Attaccali Ho detto Attaccali Vai Frank, forza Attaccali Nah Frank, sei pacifico Eh John Eh, te la sto cercando No, ti ho perso di nuovo Sono sulla cima della torre Ah, sei sulla cima Ok Intanto io proseguo dritto Perché c'ho un cubetto in aria? Un cubetto singolo Lol E fa ombra lì sotto E qua il buco Eccolo C'è la mia discesa? Sì, questo è il buco Ok, allora scendiamo Già, sì, ci sono le mie torce Discesa, io c'è Ma attento che Io non ne ho Io non ne ho Io non ne ho anche una di torce Ah, qui avevo fatto la fuga rapida Quindi bisogna Dimmi qua sopra che scavo sotto Vabbè, vado io giù No, io faccio la discesa intelligente C'è il mio gatto che continua a fare Meo Magari adesso cade Ho sbagliato Ok, qui Non ho una torce Io sì Ero pieno Adesso non ne hai? Sì, adesso ne ho 26 Però Che faccio? No, aspetta Ce le ho C'ho il carbone Anch'io 42 Per me Ok, il gatto mi è appena caduto davanti E continua a spingermi Stai fermo Da che parte sei andato? Non ho caso Frecce Sono quelle dell'altra volta Le ho lasciate qua Funghi Ah, ecco No, non sono quelle dell'altra volta C'è uno scheletro E Headshot E Double headshot Ucciso Gatto Eccolo lì Zombie Vai a fuoco Tu cosa hai trovato, Gianni? Lava No, no, sei tu quello lì Non è lava Sono io Dai Prendi il metallo Sì No, no Sennemente prendilo Certo Lo sto prendendo Sì, lo vedo Preso Di qui ci sei già andato? No Eh sì C'è una salita qua, l'hai vista? Sono già sceso da lì Ah ok Voglio fare un giro Vedere cosa hai trovato tu Niente Niente Ottimo Ah, ma qui c'è un altro passaggio Ah no, è finita Certo che sto gatto Si continua A trasportare davanti a me Io non vedo un cavolo Scommetto che prima o poi Morirò nella lava Per colpa sua Me lo sento Strano Pensavo fosse più Spazioso come buco Invece no È tutta una finta caverna Eh ma tu hai saltato un pezzo Ci sono stati diventato al fondo Oh qua c'è un altro pezzo Tu non l'hai visto Eh sì Probabilmente l'avevo visto ma L'avevo evitato No Che bello Camminare con davanti te Non c'è niente Cazzo Gatto Sei in mezzo alle balle Vai via Ma Frank Frank Vieni Veloce Bravo Frank Io risalgo a vedere Non prendi il ferro Vaffanculo Cosa c'è nei dintorni L'ho preso il ferro Quanto ne hai? Eh Un cubetto Vai cagare L'ho preso Il ferro Vediamo Ah di lì avevo visto Che c'era un altro passaggio Che non avevo esplorato Oh forse sì Già Più probabile forse sì Te Ora ho due cubetti Tre cubetti Quattro cubetti Cinque Sei E vario carbone Oh Un altro Un altro ramo John No È finito Però giù di là No C'è un altro buco Ma che diavolo Un mondo pieno di buchi John Questo è ancora più profondo Dell'altro No ma Veramente Più profondo Dell'altro No Ah Ehi tu Qua Nel buco Uh Che diavolo Sì vabbè Uh due creeper Vediamo se funziona Gatto Gatto Stai dietro al gatto Guardalo Se la fugano Guardali It's time to die Grande gatto Sei stato utile Sì poi ti do un pesce Quando torniamo a casa John John Perro No se non lo prendo Prenderlo io C'è C'è una Una fenditura enorme Ecco spiegato i buchi Mew Vedo da qua Vedo Un cavolo Già Andiamo gatto Torniamo su Scendo io giù No volevo scendere Dal buco enorme Aspetta Preparati Fermo fermo Mettiti lì sul bordo Fermo Aspetta Lasciala scorrere un po' Lasciala scorrere Io posso andare Eh ok ma io te la devo togliere da sopra Perché mi serve a me per scendere dall'altra parte Via Via Allora Di qua Salta Salta Oh Stavo per finirci dentro Ce ne uscivano d'acqua Non avevo notato Un sacco di acqua Oh una grotta Aia Che figata Che figata sta grotta Bellissimo Se lo paga fino a sotto Lo ho uno scheletro Mi sa che ci incontriamo tra poco Perché anch'io sono sceso No sono veramente in basso Sono sceso E più o meno anch'io Cioè mi son fatto tutto il buco Zombie Headstone Lo Scheletro Ah lo scheletro E Tchum Headshot Tchum Double headshot Aia mi ha colpito anche a me Ehm su di qua Ci siamo già passati Un altro scheletro Che diavolo Tchum Double tchum Double tchum Lasciamo perdere va Di qua Di qua Ho sentito Migno ho sentito Ho sentito? Mio del tuo gatto Mio E beh non è che siamo tanto lontani Se non per il gatto che mi spinge da dietro Vai nel buco Oh che culo Lava Ho trovato la fenditura Sono sul fondo Io sono in basso di te mi sa Sto esplorando il fondo della fenditura Non so dove sei tu La pisa l'azzuli Oro Creeper Ma Ma Gatto Lavora Ma se sopra di me Ti sento Sento il clipper esplodere Ah non lo so Boom Ah quello non era mio Anch'io però l'ho sentito Zombie Mio quello Ah forse ho trovato dove sei tu C'è una marea di lava Sì Decisamente John Guarda in alto Ciao I'm arriving Woohoo Eccomi qua Oh redstone Perché non l'hai presa Non serve Come no Per le lampade Avevo tantissime di ti redstone Ma non l'abbiamo Che per E poi io eviterei di far crepare il mio gatto dentro alla lava se possibile MENERMAN Dove Dove Arrivo Ho ucciso Lag Lag assurdo Ho ucciso Dove sei gatto Gatto Mi sto preoccupando Finchè tu non raccoglierai tutta la redstone che non incontri in giro io non raccoglierò il ferro Buco importante il ferro della redstone su quegli oggetti La redstone non ti serve cioè c'è un casino Dipende io mi diverto a fare i circuiti quindi mi serve MENGIA tanta Miau Oro Miau Bellissimo Ho la ender perla Ottimo serve per teletrasportarti Però attento che perdi due cuori e non usarla perché ci servono Uh qui ci deve essere stato O ci sei passato tu qui Oppure c'era Wow Ho sentito un creeper Esplodere Non è morto con due colpi di spada Adesso tu muoio Ma Ma Come hai fatto Non ho la bussola Io si La crafterò probabilmente Giusto mi hanno detto anche di craftare la mappa Come si fa? Eh appena torniamo a casa te la faccio vedere È molto utile Soprattutto a te visto che tu non hai lag dal server Perciò a te te la carica tutta la mappa Aspetta John John Ho trovato un altro buco enorme Fermati Ti sono sopra Scava verso il basso No da se sono Sono sopra di te Eh si giusto sotto Voglio risalire Attento sto arrivando Un altro buco enorme lì eh Eccomi qua Dove? Da quella parte Ma come ormai dove? Ah è vero che adesso i mondi sono lunghi il doppio Mi sembrava già troppo profondo Da che parte? Morto il tuo gatto è venuto nella lava No no gatto No è uscito Mamma mia Gatto mi hai fatto prendere un colpo Stai più attento No È morto nella lava Eh così impari a parlare mai del mio gatto Era morto da te Fermo fermo torna qua Torna qua ti sto inondando Vabbè è finito è finito Ti stavo inondando d'acqua Guarda se tu ti guardi dietro sei incastrato Sto finendo le torce No vabbè sono pieno di stick A posto Ho di nuovo un po' di torce Sento dei ragni Ma che diavolo È enorme sto posto È enorme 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 Ma il resto non l'hai raccolta? No Neanche una? No Perfetto Uh oro oro Ma hai fatto a non vederlo John? Ho preso quello sotto Au Perché sono incastrato Non riesco a saltare? Eccolo qui Oro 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 Non vedo un cavolo E basta Ragni Ragni Attento al creeper sopra di te Oro Aia C'è un creeper lì sopra Sì l'ho visto Oddio No Ma dai Guardalo John Da qui è arrivato C'è un buco qua Aia Ha fatto esplodere la mia ex Quello stronzo Ma riesci a non fare esplodere un creeper? Uno Uno è morto Guarda che io non li faccio esplodere sempre No Prima non sono esplosi Ma appunto non li hai sentiti E ho uccisi tipo 5 Boh Da quando ti conosco Non ti ho ancora visto Uccidere un creeper Non mi vedi perché Sono lontano Vedo qualcosa là in fondo O è solo il computer che è sporco Uno di due Giù di qua Su di qui Perfetto Il gatto Mi sta cominciando a far venire il nervoso Redstone Che sei? Creeper Aia Mi ha tolto metà vita Stupido creeper Gatto Vieni qui Gatto fai fuggire il creeper Fallo fuggire Guardatelo Se ne scappa Dai No è troppo epica come cosa Devo mangiare Recuperare vita Uccidere il creeper La mia red E qua Non l'ho ancora presa Perché c'è quel creeper Ucciso Exp Anche qui ce n'è altra Diamanti E per la prima volta in questa serie Anch'io trovo dei diamanti Neh John? Povero Aris Fortunato I miracoli accadono Quattro diamanti Beh dai Per questa puntata Direi che è tutto Ci vediamo alla prossima puntata Bye bye